Nell'episodio precedente? Lei come si chiama, biondi? Chi? Se no mi è immerso Ahahahah Ahahahah Eh frega niente, il capo ammocca anche a lui Allora? Eh beh, tutto piccolino dobbiamo andare Eh no Vaffanculo Vaffanculo Maleducata Zoccola Grandissima zoccola Voglio uscire un attimo dall'RP, ok? Ok Sono due giorni e grazie a voi sto rivivendo un sano RP Quindi voglio farvi un GG a voi E state qui con noi tutti i giorni a sopportarci Grazie di voi Grazie veramente Grazie, grazie di cuore ragazzi Molto bene Perché è fuori di qua Fuori Ragazzi fuori di qua vedo lo zoo E qua dentro invece vedo gente Siete spettacolari, grazie Siete spettacolari, grazie Non c'è più niente figli di puttaro me ne posso andare Ho vinto Ho vinto Non dico ho vinto Siete spettacolari Siete spettacolari Che succede? Cosa? Eh? Cosa? Cosa? Ehi ma tu mamma? Non lo so Ok abbiamo vinto Vaffanculo state lontano da quel cazzo di parrucchiere Ok? Siete spettacolari Sì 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 Vabbè Il zia come rispondi il zia Vabbè Provisato Si è bloccato Probabilmente vergognato Come funziona anche alla A few moments later Ciro Ciro ci parlo io Ci parlo io con tua mamma Passamela un attimo che parlo meglio E' detto veneto Ascolta Mamma Bravo Mamma I te vol qua Un momento altissimo in live Ce lo ricorderemo per tutta la vita Si si I te vol qua I te vol qua Senti cosa c'è da Mi sentite? Sì Ecco ecco Salve signora Sono un compaesan Salve Buongiorno Salve Salve Intanto buongiorno Volevo dirvi che Sofio le devo finire Tempo penso 10 minuti Che siamo liberi Va bene Grazie La ringrazio gentilissima Arrivederci Salve salve Bella sono Sono bella come Sono bello come Raulo Citofono arrivo Il Corriere Il Corriere Opla Porco dio Eri Il Corriere Io L'è Il Corriere Il Corriere C'è Il Corriere Ma perché in macchina sei pelato? Fammi vedere guardate in tutte le auto che sembra tipo i tarzanelli tipo tipo mamma che brutto è passato scusa possiamo sposare un'altra volta giusto facciamo le nozze d'argento giusto si mi è piaciuto mi è piaciuto una bella sigaretta ma il ballo adesso lento per le sposi lo dobbiamo fare ma il ballo delle sposi tutti insieme San rai Sandrish感覺 Sandrish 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 Sì. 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 Voi! Sì! Sì... Che è passato Buongiorno, comunque ragazzi Questo qua è il nuovo personaggio che porterò Ti piace? Mi assomiglia molto, devo dire Si chiama Iron Butterfly Iron Matt Iron Butterfly Iron Butterfly, sì È bello, è bello e leggero Arara E porca puttana Ragazzi, clip Adesso mi salto Ragazzi, adesso se vi sentite nuovo, Bano 6, cammio via 1, 2, 3, via Informazioni di servizio, se dovete chiamarmi l'assistenza, fatelo dopo la canzone Stasera preferivo non svegliarmi a vedere te in assistenza, serio Inutile, ti vanti, sei un celebro Inutile che parli, ti prendo e ti piego, ti metto a 90 Sgherro, ti do le pistole, così sei contento Almeno non piangi da uno, il cesso, fango del cazzo Socchiero lento Non ti preoccupi, sprossimo a ronda, le riprendo tutte Amino la Quenta, uno lì on top, siete le mie pute Enimo il V-top, ha tipo elementari, filmate il Green Bule, però qui la smetto Per evitarti, blotte figure, scazzo mi piace Mi hanno detto della collab con Pampers, oppure partner, come che fate di canto Sono Lantern, arco se uno, pannolino e caffè Fazzoletti alla mano e mutande, sporchi di merda Vatti a lavare e poi vai in assistenza, che c'ho 30-26 modi per farti il perma Fazzine da smalto, tutti infami, tutti sei fattore E più envy il mio cazzo, Stefano Capro è l'amore di un forno Una licea dissato, il CD rispondi, dillo allo schiavo, fai schifo Come staffer che favoriscono persone che poi se ne fanno Baccioni raga